Ciao a tutti Ho messo Instagram, giusto8069 e Facebook, Luca Giusto Ora passiamo alla telecamera frontale Questa qua è un po' sporca perché ovviamente l'ho provata qua ma sono così comunque Non girano esattamente tanto perché penso che manchi l'olio o altre robe Comunque le ho ordinate su Amazon 20 giorni fa penso, anche meno Mi sono arrivata oggi, prima, mezz'ora fa Come vedete questa qua è tutta gomma Non si vede un po' il led ma quando è buio si vede il triplo E ovviamente c'è anche la ruota dietro Ora faccio anche il tour della mia altra casa Qui c'è il motorino che non lo uso mai Non ho neanche il patentino L'ho preso a Trieste Qua c'è il canestro Molto vecchio ma Il pallone è ormai che completamente sgonfio come una so cosa Di fatto è sgonfissimo E ora continuiamo Come vedete ormai il pallone è sgonfio come una so cosa Devo gonfiarlo, anzi penso che ora lo gonfio Stop un attimo il video e ci vediamo quando sarà gonfio E ora come vedete il pallone è più gonfio Per questo video come vi ho detto 10 like Faccio che ne sopra una mano Non l'ho fatto, sembrava che l'abbia fatto ma no Neanche adesso Qui è il più fresco di casa Dove so della nonna di solito Perché ovviamente Quasi No Non ci riesco Qui come vedete c'è un c'è il laghetto Dovrebbero esserci i pesciolini Ma ci sono Ma sono tipo sotto Perché come vedete è tutto sporco Qui un mini orticello Con i pomodorini Ora Faccio un tour della casa Come vedete a piano terra Qua c'è la maxiradio Qua c'è la maxiradio e tal roba Le copie di mio papà qua Io sono allora che sto facendo i compiti Sì Live No video No Adesso accendi i compiti Youtube Accendi i compiti Scopri su un cazzo quello che scrive Inglese Lo so che sei Ok Vuoi un po' pesino Sì dai Montiamo fu E ora dove c'è Questa qua è la mia camera Non guardate il Il coprioletto Che è femminile Comunque ma va bene Lì c'è la televisione Lì c'è l'orologio Comprato sempre su Amazon Faccio Il moto che mi hanno regalato a motorino Qua c'è la piccola Qua c'è la sorella Qua c'è la camera Con il mio cuscino Con il mio cuscino Il mio cuscino Luca Il mio calendario La mia Questo è il calendario Di mia sorella Come vedete Il mio copriano È già passato Perché oggi siamo al 25 15 likes Soltanto per sto panorama Perché si vede cosa è fuori Ma fa schifo E qui comunque il panorama 10 15 like Soltanto per sto panorama qua Invece il mio canestro Invece il mio pallone E ora Rientriamo in casa Cosa vuoi vedere? Vlog per i quasi 30 iscritti Dai manca uno Uno per arrivare a 30 iscritti Uno solo E comunque seguite anche mia sorella Youtube Come ti chiami? Monique04 Eh? Insta? Oscar ti vogliamo bene Monique Giusto Monique04 Ok Annotatevi bene questo nome Oh Monique andiamo al parco Ora andiamo giù Ti faccio vedere qua sotto Che c'ho Cosa c'ho Qui la rogge stravecchia Sì Divano vecchio L'altro divano su Lo volevo distruttare Come vedete È sfondato qua No aspetta Qua no ma Qua Non vuole essere Perché c'è la roba della mamma I love cavalli Pace cavalli La mia sorella E siamo di nuovo qua fuori All'aria aperta Ecco Ora la dimostrazione di Luca L'esperto Si vede? Sì Tutti dietro Sì Dieci like per un cane Siamo a venti like Comunque siamo a venti like Pesci Pesci La dovrebbero essere i pesci Qua ma Ti ho già fatto prima? Un po' così Schifo Ero superi Gompiti Scusane Ah sì È vero Mi ho faccio No Sei perdendo i like No Devo dire Cosa fai? Posso provare io adesso? No aspetta che faccio un tiro E fa il Ok ora si E faccio la palla A mio sorello adesso E Palla mia è bastata un po' Diretta Perché non lo fa la manica a destra Un tentativo perso Sì Se lo fai canestro farò Quasi Vado a prendermi in acqua In acqua tua In acqua è da lui Ah sì va Ma Maria Non c'è almeno una Se riesce a fare un canestro ora Dieci like Sul suo canale Grazie Così Posso fare L'altro video Oh Dieci like E a me venti Perché ne ho fatti Due canestri E questo video Vlog Sottospecie di vlog Può finire qua Adelena Arriviamo Cosa Non ci siamo per ammazzare Adelena Tra poco Se arriviamo ai 30 like Spero Ai 30 iscritti Se lo starò felice Farò altri video Comunque Il prossimo video Dieci like Seguitemi su Insta Giusto8069 E Facebook Luca Giusto E ci vediamo Alla prossima Ciao Ciao